Non sporcate l'Eucarestia con interessi meschini, è il forte messaggio di Papa Francesco ai 19 nuovi preti ordinati nella quarta domenica di Pasqua. A Regina Coeli il pensiero del pontefice per tutte le mamme. Alle amministrative 2019, 19 comuni del Tigullio che rinnoveranno i consigli. A Cogorno la competizione tra 3 candidati, Laura Bacchella, Gino Garibaldi e Aldo Perfler. A Castiglione Chiavarese i candidati in corsa per la poltrona di sindaco sono 2. Luciano Ponzuoli, sostenuto dalla lista Cambiare Insieme, sfida il sindaco uscente Giovanni Collorado. È Sons of Denmark del regista danese Ulla Salim a trionfare nella terza edizione della Riviera Film Festival. Il 2019 ha registrato numeri da record per partecipanti e spettatori. Festa al Comunale per la consegna alla Virtus Entella Chiavari della Coppa per la vittoria del campionato di Lega Pro. Finita 0-0 la sfida contro il Pordenone per la Supercoppa. Boscaglia intanto rinnova il contratto, sarà l'allenatore dei biancocelesti fino al 2021. Buonasera a tutti gentili telespettatori, benvenuti nei nostri studi. Nella quarta domenica di Pasqua il Vangelo presenta l'immagine del buon pastore. La Chiesa celebra la 56esima giornata mondiale di preghiera per le vocazioni e il pontefice ha presieduto la Santa Messa e ordinato 19 nuovi sacerdoti. Il servizio dal Vaticano. Quanti esercitano il ministero della Sacra Dottrina partecipano alla missione di Cristo, ha sottolineato il Papa nella messa per l'ordinazione di 19 nuovi sacerdoti. E questo, ha aggiunto a braccio, non è un'associazione culturale né un sindacato. Il pontefice ha indicato poi una via per la vita dei nuovi sacerdoti, quella di essere uomini di preghiera e di sacrificio, perché con la parola e l'esempio si possa edificare la casa di Dio, che è la Chiesa. Signore, ha voluto salvarci gratuitamente. Lui stesso ci ha detto: date gratis quello che gratis avete ricevuto. La celebrazione dell'Eucaristia è il sommo della gratuità del Signore. Per favore, non sporcarla con interessi meschini. Abbiate sempre davanti agli occhi l'esempio del buon pastore, che non è venuto per essere servito, ma per servire e per cercare di salvare ciò che era perduto. Fra i 19 diaconi ordinati sacerdoti dal Papa, 8 appartengono alla fraternità sacerdotale dei Figli della Croce, 1 alla famiglia dei discepoli, 2 hanno studiato al Pontificio Seminario Romano Maggiore e 8 al Collegio Diocesano Redemptoris Mater. Un nuovo presbitero arriva dal Giappone, altri 2 da Haiti e dalla Croazia, ma la maggior parte sono originari di Roma. Il Papa ha ricordato la giornata mondiale di preghiera per le vocazioni anche a Regina Coeli, durante il quale ha invitato accanto a lui 2 dei sacerdoti ordinati per la benedizione. Francesco, nella riflessione, prima della preghiera mariana, ha descritto gli atteggiamenti di tenerezza del Signore, invitando a corrispondere ad essi nella preghiera, che rafforza il desiderio di seguirlo. Il pensiero del Papa è andato poi alle mamme in occasione della loro festa. Ringraziandole per la loro preziosa opera nella crescita dei figli e nella tutela dei valori della famiglia. Anche ricordiamo le mamme che ci guardano dal cielo e continuano a vegliare su di noi con la preghiera. Ho riattivato la luce per la sopravvivenza di famiglie e di bambini. L'elemosiniere apostolico, il cardinale Konrad Krajewski, spiega così i motivi che l'hanno spinto a riattivare l'energia elettrica in uno stabile occupato a Roma. Un gesto disperato umanitario per aiutare famiglie che faticano a sopravvivere. Da giorni, infatti, lo stabile nel centro della capitale era senza corrente elettrica e acqua calda. Tali servizi erano stati sospesi dalla società che fornisce l'energia per un problema di morosità. Il popolato ha sentito il dovere di compiere un gesto umanitario ed è così provveduto
personalmente. Il cardinale ha compiuto questo gesto consapevole delle possibili conseguenze a cui può andare incontro, nella convinzione che fosse necessario farlo per il bene di queste famiglie. Com'è possibile che delle famiglie si trovino in una situazione simile? L'elemosiniere apostolica ha ribadito infine che si assuma tutta la responsabilità. Dovesse arrivare, pagherò anche la multa. Cambiamo argomento. Il forte vento ha caratterizzato la giornata di oggi dal punto di vista della meteorologia. Nelle ultime ore, soprattutto sui rilievi, in particolare del centro Levante, si sono registrate raffiche, in particolare al lago di Giacopiane, dove si sono toccati i 175 km/h secondo i dati dell'ARPAL. Domani, martedì 14, avremo ancora venti forti settentrionali ovunque, con raffiche sempre possibili nelle prime ore, prima di una temporanea attenuazione e rotazione dei quadranti meridionali per quanto riguarda il pomeriggio. Tendenza a nuovo ingresso di correnti settentrionali fino a forti in tarda serata. Da segnalare anche sempre domani l'aumento dell'instabilità tra il pomeriggio e la sera, con possibili rovescio temporali fino a moderati. Dopodomani, mercoledì 15, i venti settentrionali forti e rafficati continueranno a soffiare fino al mattino. Successivamente è attesa una loro graduale attenuazione. Iniziamo con oggi uno spazio dedicato alle elezioni amministrative 2019. In Tigullio sono proprio 19 i comuni che rinnoveranno i consigli comunali per un totale di 47 candidati a sindaco. Ogni giorno offriremo uno spazio di informazione per favorire la conoscenza dei candidati da parte degli elettori. Iniziamo oggi con i primi due comuni, Cogorno e Castiglione Chiavarese. Cogorno è un comune che ricade territorialmente nella Val Fontanabuona, conta 5.621 abitanti. Per le elezioni del 26 di maggio prossimo sono tre i contendenti alla carica di sindaco: Laura Bacchella con la lista Cogorno Democratica Partecipativa, Gino Garibaldi con la lista Rinnovamento per Cogorno, Aldo Perfler con la lista Avanti Cogorno Perfler Sindaco 2019. Ora si cambia. La presentazione la vediamo nel servizio che abbiamo preparato. Sono tra i candidati a sindaco per Cogorno. Il candidato numero 1 è Laura Bacchella, nata a Genova il 5 agosto 1957, è laureata in medicina e svolge attività come medico di medicina generale. Separata, le sue passioni sono la politica, la lettura, il giardinaggio. È stata 10 anni in consiglio comunale a Lavagna durante la giunta Vaccarezza come capogruppo di Uniti per Lavagna e assessore all'urbanistica e protezione civile. Alle amministrative 2019 si candida a sindaco a Cogorno, sostenuta dalla lista Cogorno Democratica Partecipativa. Io credo che Cogorno abbia diritto ad avere un'alternativa. Da troppi anni il governo della città è in mano sempre alle stesse persone. Io non discuto la validità delle persone. Io sono una ferma sostenitrice dell'alternanza, perché dall'alternanza possono venire idee nuove, stimoli nuovi, e quello che forse in questi anni è mancato a Cogorno. Io abito a Cogorno da alcuni anni e vedo che la città è sempre uguale a se stessa. È ora di avere la possibilità di una svolta, e credo che quella possibilità la possiamo offrire noi, perché abbiamo una squadra competente, una squadra valida, motivata e con il giusto entusiasmo. Il candidato numero 2 è Gino Garibaldi. Nato nel 7 aprile 1949, ha conseguito il diploma professionale, è sposato, ha 2 figli e un nipote ed è attualmente in pensione. Nel tempo libero si dedica all'agricoltura, in particolare alla cura degli ulivi. È stato sindaco a Cogorno dal 1995 al 2004. Dal 2005 al 2015 è stato consigliere regionale per Forza Italia e PDL. Attualmente è consigliere comunale in carica. La lista che lo appoggia alle amministrative 2019 si chiama Rinnovamento per Cogorno. Ma intanto perché ho dietro una squadra di persone che sono tutte disponibili, pronte e preparate a gestire questo territorio, ad amministrare questo territorio, con esperienza, con rinnovato impegno e pertanto pronti ad amministrare.
Per quanto riguarda il candidato sindaco che sarei io, penso che ai cittadini di Cogorno chiedo soltanto di darmi la fiducia per poter completare le cose e portare avanti le cose e l'attenzione che ho sempre avuto all'amministrazione pubblica, in modo particolare alla mia terra, al mio comune, che è il comune di Cogorno. Pertanto votarmi vuol dire mettermi di fronte a determinati problemi che certamente vorremmo risolvere, tipo la sicurezza, la viabilità, le infrastrutture, i giovani, gli anziani, e tutte queste cose le faremo con impegno costante, quotidiano. Tutti sanno che la mia squadra e il sottoscritto sono reperibili sempre, 24 ore su 24, perché l'attenzione al territorio deve essere sempre il primo punto per uno che sceglie di questo impegno, quello di dedicarsi all'amministrazione, perché lavorare per il futuro vuol dire lavorare per il bene comune. Il candidato numero 3 è Aldo Perfler, nato a Chiavari il 27 luglio 1953 e sposato, ha un figlio, laureato in scienze motorie e insegnante in pensione. È stato vicepreside per molti anni dell'attuale liceo artistico e della scuola secondaria di primo grado dell'Istituto Comprensivo di Cogorno. Al momento ricopre il ruolo di consulente del settore scuola nella CISL. Nel tempo libero la sua passione principale è lo sport, in particolare la vela e la canoa. E alla sua prima esperienza politica si candida a sindaco sostenuto dalla lista Avanti Cogorno. Sì, il nostro motto è chiari, concreti e certo. Quello che abbiamo scritto sul nostro programma lo porteremo ad atto, a compimento, partendo dalle 3 rotonde, partendo successivamente dalla viabilità interna e successivamente ancora dall'illuminazione e dalla difesa del territorio, con sorveglianza attraverso le telecamere. Lo sport e l'ambiente vanno tutt'uno perché devono essere incrementate. Per fare tutto quanto questo mi avvalgo di un gruppo di persone competenti e sensibili a queste tematiche. Ed è per questo che vi chiedo di votarci e darci fiducia. Bene, dopo Cogorno passiamo a Castiglione Chiavarese, che è comune della Val Petronio, conta 1674 abitanti. Alle amministrative 2019 sono 2 i candidati alla poltrona di primo cittadino: Luciano Ponzuoli con la lista Crescere Insieme, Luciano Ponzuoli sindaco, e Giovanni Collorado con la lista per Castiglione Collorado sindaco. La scheda anche per Castiglione Chiavarese. Il candidato estratto per primo sulla lista elettorale a Castiglione Chiavarese è Luciano Ponzuoli. Nato ad Arenzano il 9 settembre del 1953, è sposato e ha 2 figli adottivi. Ha conseguito la maturità scientifica e ha svolto attività nel settore parabancario. Attualmente in pensione, gestisce un bed and breakfast a Velva. Ha maturato un'esperienza politica come consigliere comunale ad Arenzano dal 1973 al 1982. Si è occupato per lavoro di enti locali. Nel tempo libero cura l'orto. Alle amministrative 2019 si candida a sindaco appoggiato dalla lista Crescere Insieme Luciano Ponzuoli sindaco. Salve, noi ci presentiamo per l'amministrazione comunale di Castiglione Chiavarese. Il 26 maggio si rinnova il Consiglio Comunale, io mi candido a sindaco di questa importante e bella cittadina. Noi pensiamo che siamo ad una svolta, che dobbiamo necessariamente cercare un'idea di sviluppo nuova, che si basi sul turismo, sul recupero delle possibilità di attività agricole, su uno sviluppo integrato di queste cose, sullo sviluppo di piani di recupero delle nostre realtà, delle nostre bellezze naturali, paesaggistiche e di centri storici. Per questo noi ci siamo presentati. Siamo una squadra di persone che comunque operano nel comune di Castiglione Chiavarese, sono native o su questo si sono innamorate per le loro attività, e per questo noi ci candidiamo per questa grande passione da realizzare con le persone.
Il candidato numero 2 sulla lista elettorale a Castiglione Chiavarese è Giovanni Collorado. Nato a Castiglione Chiavarese il 20 marzo del 1945, è sposato, padre di 2 figli e nonno di 2 nipoti. Ha conseguito la licenza professionale al Villaggio del Ragazzo, ha lavorato all'ex Fit Ferrotubi di Sestri Levante e all'Arinox. Appassionato di calcio, è stato vicepresidente per 34 anni della squadra di Casarza Ligure e fondatore del settore giovanile. Ha una lunga militanza politica, per 10 anni assessore a sport, industria, urbanistica a Casarza Ligure, 15 anni come consigliere di minoranza, sempre a Casarza Ligure, già consigliere provinciale della città metropolitana. Dal 2009 è sindaco di Castiglione Chiavarese. La lista che lo appoggia si chiama Per Castiglione Collorado Sindaco. Ma io credo che i lavori che abbiamo fatto sul territorio siano un esempio veramente, abbiamo fatto degli sforzi non indifferenti perché siamo riusciti a ottenere dei risultati che secondo me non è da poco, dei comuni vicinori dell'entroterra, e credo che questo è stato fatto un lavoro veramente eccezionale con tutte le persone che conosciamo, le amicizie, la conoscenza del Presidente. Essendo andati in provincia, città metropolitana, abbiamo fatto per niente gli ultimi sviluppi che abbiamo fatto, anche tutte le asfaltature che abbiamo fatto, le abbiamo fatto per merito anche dei mezzi della provincia che ha ripreso dopo 4 anni a città metropolitana con la squadra per fare gli asfalti, se no non avremmo potuto fare tanto. E poi credo che la gente che mi conosce sa, è una cosa che non possono dire di Collorado, è quello che non sono disponibile per tutti. Io lo dico, l'ho sempre detto, quindi dicono che io sono di parte, è tutto sbagliato. La mia parte quando sono diventato sindaco è per tutti in ugual misura, e quando uno viene a Castiglione io ci do merito che viene, tutto quello che posso fare lo faccio. Grazie. Entra nel vivo a Santa Margherita Ligure la campagna elettorale in vista delle elezioni amministrative del prossimo 26 di maggio. Questa sera Telepace ospiterà i candidati a sindaco che in ordine di estrazione sono Guglielmo Caversazio, Paolo Donadoni e Claudio Marsano. Ogni candidato avrà un tempo di 15 minuti per rispondere a 6 domande relative a famiglia, turismo, lavoro, traffico, viabilità e porto. La puntata registrata negli studi di Chiavari e nel rispetto della par condicio andrà in onda questa sera alle 21:10 sul canale 15 di Telepace nello spazio dedicato alla trasmissione direttamente su. Da domani la potrete trovare anche sul nostro sito e anche su YouTube. Da oggi e per 4 settimane sarà chiusa di notte l'Aurelia tra Chiavari e Zoagli. Il provvedimento è in vigore dalle 22 di ogni sera sino alle 6:30 del mattino dopo. Questo per consentire lavori di posa delle condotte per il pompaggio delle acque di fognatura da Zoagli al depuratore chiavarese. La riapertura è prevista per l'8 di giugno. Di giorno dalle 6:30 alle 22, nelle notti tra la domenica e lunedì il traffico sarà a senso unico alternato. Per raggiungere le 2 località la notte sarà necessario utilizzare l'autostrada. Inoltre oggi e domani sarà attivo il semaforo in via San Michele di Pagana all'altezza della spiaggia degli Archi. L'operazione è necessaria per rimuovere il grosso pino marittimo caduto durante la mareggiata dello scorso mese di ottobre. Si circolerà quindi a senso unico alternato con orario 9-12, 13-17. E sempre a Rapallo, da oggi e sino a mercoledì 15 maggio è prevista la chiusura alla circolazione veicolare in orario notturno di via Ferretto e Passo Marconi per lavori di asfaltatura. Questa mattina i vigili del fuoco di Rapallo sono intervenuti in via Crispi a Sori per un incidente sul lavoro. Un operaio di 64 anni mentre scaricava un camion ha perso l'equilibrio ed è caduto da un'altezza di circa 5 metri. I pompieri hanno operato con il 118 per stabilizzare l'uomo e porlo sulla barella spinale. L'uomo è stato portato in codice rosso all'ospedale San Martino di Genova. I vigili del fuoco hanno poi messo in sicurezza il mezzo rimasto sulla strada, sono tuttora in corso gli accertamenti della dinamica. 2 auto si scontrano, molto probabilmente per il mancato rispetto di uno stop. A causa della carambola dei mezzi, un'edicola viene completamente abbattuta. È successo nel primo pomeriggio a Rapallo, in via Dante Alighieri. Fortunatamente non si sono registrati feriti, in quanto l'edicola al momento era chiusa. I lesi i conducenti delle 2 auto. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Rapallo per rimuovere i mezzi incidentati e per rimediare ad una piccola fuga di gas provocata dall'abbattimento della
struttura. La via è rimasta chiusa sino al ripristino della sicurezza della zona. Ancora cronaca, uno straniero di 45 anni è stato arrestato per rapina dopo aver tentato di portare via degli occhiali in uno dei punti vendita dell'Ipercoop di Carasco. L'uomo, che ha numerosi precedenti, ha cercato più volte di rubare gli occhiali anche attraverso minacce con l'uso della forza. È stato poi bloccato dal proprietario, da 2 guardie giurate, in seguito dai carabinieri della compagnia di Chiavari. L'uomo ora si trova presso il carcere di Genova Marassi. Durante un litigio per futili motivi ferisce l'altro compendolo ad un braccio con una mazzetta. All'origine del dissidio un problema di vicinato per terreni agricoli. È un 46enne di Sesti Levante che è stato denunciato dai carabinieri per lesioni personali aggravate. Il ferito, 26enne, è stato medicato al pronto soccorso di Lavagna e giudicato guaribile in 5 giorni. Recentemente sono stati tagliati gli alberi lungo la ferrovia Lavagna. La segnalazione di Giovanni Melandri, presidente del comitato Giù le mani dal fiume Entella, secondo cui ora è venuta meno la necessaria protezione per impedire l'accesso ai binari, specialmente in prossimità del ponte del fiume. Melandri chiede che venga almeno installata una rete metallica. Disagi in vista per chi utilizza il trasporto pubblico. Venerdì prossimo l'Unione Sindacati di Base, l'USB, ha proclamato 4 ore di sciopero che coinvolgerà sia personale viaggiante, con orario 10.30 - 14.30, sia quello delle biglietterie dalle 10.30 alle 14. E stava per annegare nel lago di Scutari in Albania. Oggi pomeriggio, a 9 mesi dall'incidente e a 5 mesi dal suo ricovero all'ospedale Gaslini di Genova, un ragazzo 15enne è stato dimesso e potrà quindi tornare ad una vita normale. Una storia di speranza e di tenacia che vede protagonista questo giovane, la sua famiglia che non si è arresa e il personale dell'Istituto Pediatrico Genovese. Dall'agosto del 2018 il 15enne era ricoverato in coma in gravissime condizioni generali in un reparto di rianimazione del suo paese, in Albania. I familiari hanno organizzato una raccolta fondi per il trasferimento. Il giovane quindi giunto a Genova all'inizio di dicembre. Oggi, pur con qualche problema di memoria, il ragazzo è in grado di comunicare in albanese con i familiari e anche con un po' di italiano con gli operatori, di camminare con sicurezza e anche di alimentarsi in autonomia. Il ragazzo ha ottenuto quindi il permesso di soggiorno provvisorio, proseguirà il trattamento riabilitativo in provincia di Cuneo. Si è concluso a Sesti Levante il Riviera Film Festival, l'edizione è quella del 2019, che ha segnato molti record in termini di partecipanti e anche di spettatori. Vincitore della rassegna è stato Sons of Denmark del regista danese Ulla Salim. Vediamo. Miglior film video. Sons of Denmark. È Son of Denmark del regista danese Ulla Salim a trionfare nella terza edizione del Riviera Film Festival. Il film racconta la situazione del terrorismo fanatico a Copenaghen e vede un poliziotto catturato tra l'islamismo e il nazionalismo. Il premio invece per la miglior regia è andato a Tamas Ivan Topolansky, autore di Curtiz. La cerimonia di premiazione, condotta dalla madrina Stella Egitto, è andata in scena all'ex convento dell'Annunziata di Sesti Levante per una manifestazione che, come ha detto il fondatore e presidente Stefano Gallini, in questi 3 anni è cresciuta nel numero di partecipanti e degli spettatori. Quest'anno è la terza edizione, abbiamo distrutto tutti i record che avevamo fatto l'anno scorso e abbiamo intenzione di continuare a distruggerli per il futuro, quindi questo è solo l'inizio. Tutti i record che abbiamo distrutto li abbiamo distrutti. Numeri che ricevo, oggi ho ricevuto film sold out, documentari, che è stata una sorpresa, quindi è anche una rivelazione vedere tanto interesse per i documentari, e abbiamo soprattutto per la prima volta in 3 anni
siamo su tutti i networks nazionali. Un festival che nelle tematiche del rispetto ambientale ha fatto uno dei suoi punti di forza. Tornando alla cerimonia di premiazione, nella sezione documentari ha vinto Chasing the Thunder di Mark Benjamin e Mark Levin, premiato anche dalla giuria degli studenti. Miglior attore a Noémie Merlant e miglior attrice a Guillaume Guitz, entrambi in Paper Flags, mentre il pubblico in sala ha deciso di incoronare Hope Leslie DeVoot, Maria Diaz dell'Hope Diaz. Il premio della giuria è andato infine a Gwyn di William McGregor. Durante la cerimonia di premiazione è stato inoltre consegnato l'Icon Award a Clary Forlani e il Carrier Award a Eddie Moretti. Torniamo in studio, si è svolta nell'aula magna del liceo artistico Luzzati di Chiavari la cerimonia di premiazione dell'11ª edizione del premio biennale d'arte Aurelio Galleppini, promosso dall'associazione Il Mosaico. Nella sezione illustrazione e grafica, primo classificato Gabriele Ginocchio, seguito da Lara Novella e Simone Montellato. Per la sezione pittura prima Anna Maniero, seconda Tabata Maria Casazza e terzo Mba Frank. Il podio nella sezione fotografia era composto da Chiara Tunesi, Valentina Elia e Gaia Bettoni. La giuria inoltre ha assegnato i riconoscimenti alla carriera per il 2019 al fumettista Guido Silvestri, Silver, e allo sceneggiatore Carlo Kendi. L'Avis di San Colombano Certenoli ha chiamato a raccolta i suoi soci per il pranzo sociale che si è svolto al ristorante Ucastigiun a Conscenti di Ne. Nell'occasione sono state consegnate alcune benemerenze e il distintivo d'argento per i donatori particolarmente attivi. Vincenzo Rossi, Giovanni Tono, Vitale Bernardin. Nell'occasione è stato rinnovato il consiglio direttivo dell'Avis, a cui fanno parte Franco Bevilacqua, presidente, Valeria Rado, Alessia Rossi, Elena Carpicci, Matteo Vaccaro, Andrea Bevilacqua, Franco Amadori e Roberta Ghiggeri. Il tempo incerto non ha fermato l'afflusso di persone che hanno animato la 68ª edizione della Sagra del Pesce di Camogli. Quasi 100.000 coloro i quali si sono accaparrati il cartoccio di fritto preparato nella maxi padella. Spazio alla solidarietà e all'ecosostenibilità. Noi eravamo presenti. Oltre 30 quintali di pesce azzurro fritto nella maxi padella riempita con più di 3.000 litri d'olio. In 100.000, sfidando il tempo incerto, hanno affollato il borgo di Camogli in occasione della 68ª edizione della Sagra del Pesce, organizzata dal Comune e dalla Proloco. Circa un centinaio di pullman, più tutte le persone che vengono con le loro macchine, con i treni. Noi procediamo, pesce bello fresco quest'anno, preso dalla tonnara, portato stamattina. Andiamo avanti e proseguiamo con questa edizione. Tutto questo ovviamente grazie a Friol che da 20 anni ci segue e ci finanzia, e poi tutti i volontari che vengono a darci una mano, l'associazione San Fortunato, il Dragoon, i volontari della Proloco, Castellabate col quale ormai abbiamo un rapporto da qualche anno molto importante, loro vengono su, noi andiamo giù. È un bello scambio. La Sagra ha avuto un importante risvolto solidale. I proventi di quest'anno sono andati all'associazione no profit Minutro di Vita, impegnata nella lotta ai disturbi del comportamento alimentare. La manifestazione poi per la prima volta si è svolta all'insegna della totale ecosostenibilità, con l'utilizzo di materiali totalmente compostabili tra piatti, bicchieri e posate. Inoltre gli oltre 3.000 litri di olio impiegati per la maxi frittura saranno trasformati in biodiesel. Siamo felici di incontrare qui alla Sagra di Camogli un partner che si occuperà dello smaltimento dell'olio esausto da frittura. È un tema importantissimo quello dell'educazione alla ecosostenibilità e al riciclo degli oli esausti, a cui Friol tiene moltissimo. In occasione della festa patronale, il comitato organizzatore della parrocchia di Sant'Antonio a Sesti Levante organizza alcune iniziative in preparazione e affiancamento alle celebrazioni liturgiche. Sabato 18 maggio alle 12:30 nei locali del Circolo Acli di via Sertorio si terrà una raviolata. Per prenotare occorre chiamare lo 0185 48 73 18. E ora, come di consueto, scheda degli appuntamenti per domani. Vediamo.
Appuntamenti in agenda per martedì 14 maggio. Il Museo Scientifico Sanguinetti Leonardini sarà aperto alle visite dalle 9 alle 12. Nei locali del Seminario Vescovile di Chiavari sono esposti più di 300 apparecchi risalenti ai primi anni dell'Ottocento. Nuova lezione dell'Accademia Culturale di Rapallo. Alle 16 a Villa Quairolo Chiara Rossi terrà un laboratorio di scrittura creativa. Prosegue il corso di cultura genovese. Alle 16:30 nella Sala Livellara di Via del Pino a Chiavari, incontro con Cesare Dotti che terrà una conferenza sul tema A tavola con Garibaldi e Mazzini. Seconda giornata del corso di formazione per lavoratori designati al pronto soccorso aziendale a cura della Croce Verde Chiavarese. Le lezioni si svolgeranno dalle 20 nella sede di Largo Casini a Chiavari. Quarto incontro invece del corso di primo soccorso per la cittadinanza promosso dalla Croce Verde a San Colombano Certenoli. Alle 21 all'Ascito Cuneo interverrà la logopedista Antonella Podestà. Infine, raccontare la paura del diverso, del disabile e dell'immigrato, ma anche le risorse che possono scaturire dal superamento di timori e pregiudizi. E questa è la sfida di Christian Gianfreda, regista di Solo cose belle. Il film sarà proiettato alle 21:15 al cinema Nickelodeon in via della Consolazione Cinque Rosso a Genova. Siamo ora al calcio professionistico, calcio di Serie B. Roberto Boscaglia allenerà ancora la Virtus Entella Chiavari fino al 2021. L'accordo è stato firmato quest'oggi. Boscaglia, scrive la società, è stato capace in questa stagione di realizzare un autentico capolavoro sportivo. Intanto sabato sera al Comunale si è giocata la prima partita di Supercoppa di Serie C tra Virtus Entella e Pordenone. La partita è finita 0-0. Stadio comunque in festa per la consegna della Coppa Promozione da parte del presidente della Lega Pro, Francesco Ghirelli. Vediamo. Finisce 0-0 il primo atto della Supercoppa Serie C tra Entella e Pordenone in un Comunale in una temperatura tipicamente invernale. È andata in scena una partita con non tantissime emozioni. Le due squadre si sono studiate per lunghi tratti della contesa, hanno provato nel secondo tempo a sferrare degli attacchi che potessero portare in vantaggio le proprie compagini, ma in realtà il punteggio non è mai cambiato, non si è mai sbloccato e quindi finisce 0-0, quindi un punto a testa. La Supercoppa Serie C si deciderà anche con gli incroci con la Juve Stabia che sarà la prossima avversaria dell'Entella la settimana prossima proprio a Castellammare. Dopo il triplice fischio però è partita ancora una volta la festa qui nell'impianto di Via Gastaldi. C'è stata la consegna della Coppa per la vittoria del campionato Girone A di Serie C da parte del presidente Ghirelli al presidente Gozzi e a capitano Luca Nizzetto, che l'ha alzata al cielo di Chiavari. Poi giro di campo sotto i tifosi per condividere questo fantastico successo. Ancora oggi, una settimana di distanza, i festeggiamenti non terminano. L'Entella ha compiuto un vero e proprio miracolo sportivo. L'anno prossimo giocherà in Serie B. Al Comunale Entella Pordenone 0-0. Capitano, partiamo dal trofeo che hai in mano. Ti chiedo quanto è stato sofferto, quanto è stato sudato, ma soprattutto quanto è stato meritato. Ma partiamo dall'ultimo, meritato penso al 100%. Penso che dal primo giorno di allenamento è stato un percorso in salita fino alla partita con la Carrarese, e dove in un minuto ci è passato di fronte davanti tutto quello che abbiamo passato, tutto quello che abbiamo subito, tutti i torti subiti dentro e fuori dal campo, e penso che alla fine il giusto riconoscimento sia stato quello che abbiamo qua. Settimana prossima si chiuderà questa stagione molto positiva. Sì, diciamo che dai, dopo che abbiamo vinto il campionato abbiamo fatto comunque dei giorni dove abbiamo festeggiato, ma comunque ci teniamo a fare bene anche in queste due partite qua, quindi ci teniamo soprattutto a fare bella figura, e quindi fino alla fine onoreremo questo campionato e cercheremo poi di vincere anche la Supercoppa. Dal calcio professionistico passiamo ai dilettanti. La Serie D purtroppo non ce l'ha fatta il Sestri Levante a mantenere la categoria in una splendida cornice di pubblico chiamato a raccolta allo stadio Sivori. I rossoblù sono stati sconfitti dall'Arconatese per 2-0. Avversari passati in vantaggio al quinto del primo tempo con D'Ausilio hanno raddoppiato sempre gli avversari al 15° con Sarre. Nonostante i 75 minuti ancora a disposizione, i corsari non sono riusciti a riportare il risultato in parità. Arconatese dunque salva, Sestri Levante che il prossimo anno giocherà in eccellenza.
Il Rapallo Pallanuoto chiude la Final Six scudetto di A1 femminile disputatasi a Catania ai piedi del podio. La finalina per il terzo posto è andata al plebiscito Padova, campione d'Italia in carica. 11-4 risultato finale. Le gialloblu hanno evidentemente pagato lo scotto del dispendio di energie fisiche e mentali nel quarto di finale contro il Milano e nella semifinale giocata contro la SIS Roma e persa per un soffio. Chiudiamo al quarto posto con rammarico di aver giocato la semifinale con la Roma fino alla fine e di non essere riusciti a chiudere la partita nel momento decisivo sul 4-3 per noi, commenta il coach Luca Antonucci. Torniamo a casa con un quarto posto frutto della sconfitta contro il Padova che era campione d'Italia in carica. Lavoreremo da subito alla prossima stagione con l'obiettivo di migliorare quanto fatto in quella che si è appena conclusa. Queste le parole finali. E con queste notizie sportive termina il giornale, anche questa sera. Al prossimo, come sempre, rinnovato a domani alle 12:45 con Tiguglio Oggi. Vi lascio alla programmazione serale con Direttamente Su per quanto riguarda le elezioni a Santa Margherita Ligure con i candidati sindaci presenti in studio. Grazie per la vostra cortese attenzione. Una buona serata a tutti. Arrivederci.